5 agosto 2021, sono qua di nuovo alla stazione centrale di Milano. Non voglio essere monotono, ma la mia direzione, avete capito già qual è la mia direzione. E c'è parecchia gente oggi, lascio passare gli altri. La mia direzione è questa qua, Tirano, ecco, bellissimo il treno. Oggi super lungo questo treno, vado alla prima carrozza che non c'è nessuno. Benissimo, anche oggi ce l'ho fatta arrivare alla stazione centrale, mancano 2 minuti alla partenza e amo essere qui. Guardo la parte della stazione dove io tra poco la lascio per andare verso la Valtellina, la Valchiavenna. Oggi mi ha entusiasmato di seguire la percorribilità del torrente Mallero. È un torrente che percorre la Val Malengo, devo dire dalla durata di 26 chilometri, è molto impetuoso. Infatti oggi dovevo uscire a previsioni dalla parte di Sondrio, ma per fortuna mancava poco e il torrente così impetuoso è riuscito a rimanere dentro gli argini. Per poco mancava pochi centimetri di uscire da quell'acqua così impetuosa del torrente Mallero, dove poi si ricongiunge all'Adda. Oggi desidero andare a Sondrio a vedere questo torrente di colore marrone, nero. Però occhio, stare molto attento. Ecco qua il treno che tra poco salgo. Mancano 2 minuti, con 2 minuti si può dire tante cose. Amo la Valtellina, la Valchiavenna e anche pure la Val Malenco. Questo torrente nasce dal Monte Disgrazia, all'altezza di 2300 metri, e da un'altra parte dei luoghi ghiacciai, dei lunghi ghiacciai perenni, e nasce anche in un'altra parte da parte sotterranea della montagna, dove si incrocia poi tutt'unico questi tre piccoli torrenti, si incrociano nel torrente predominante, cioè torrente Mallero. Ecco che adesso vado a vedere oggi, se non riesco ad arrivare lì vuol dire che mi fermo prima a Colico, ma l'importante ogni giorno avere un motivo di esistere, sapere quello che succede. Oggi cielo bellissimo, si promette una bella giornata. Ecco Aldo, il sottoscritto, sale da solo come al solito, linea di Tirano. E qui sto bene qua dove non c'è nessuno, sto bene qua, benissimo, mi siedo qua, ok Aldo.